Pensare o non pensare? Ah, no, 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 no. Signor Shakespeare, siamo certe che state lavorando ad una nuova opera teatrale. Sì, così. Vostra Altezza. E dove sarà ambientata? A Venezia? No. Mantova? No. Napoli? No. Messina? Verona, mia signora. Verona, la bella Verona. Sì. E diteci, ci saranno intrighi? Certo. Amore? Naturale. Segreti? Ovviamente. Qualche cadavere? Ah, più di uno. Sangue? Qua e là, ma non troppo. È molto difficile da smacchiare. Capiamo. Allora, signor Shakespeare, buon lavoro. E tra 2 settimane, 14 giorni, 336 ore, 20.160 secondi, la vogliamo qui, a corte, con questa nuova tragedia. Come potrebbe andare Riccardo III, re malvagio e sanguinario. E la storia? Sanguinario. Sanguinario! No, William, il sangue mi fa svenire! Noi siamo attori, recitiamo, fingiamo. Quando ci insultiamo, ci diciamo che siamo dei cani, dei poveri, dei tacchini. Lo facciamo sul serio? No, ma per finta? E quando recitiamo parole d'amore e baciamo, lo facciamo sul serio? Ma no! E quando ci accoltelliamo, lo facciamo sul serio? No! E quando combattiamo con la spada, lo facciamo sul serio? No! E allora, in guardia. William, stavo aspettando. La natura mi ha voluto fare così. Gobbo, monco, deforme, con la bocca bavosa e l'occhio malvagio. Così brutto che abbaiano anche i cani quando passo. Non posso essere rispettato per la mia bellezza, dato che di bellezza ne ho. E allora ho deciso di essere cattivo e di odiare. Ho tramato complotti, ho iniettato negli animi il veleno con profezie, fantasie, per creare mortali inimicizie. Ma tu farai la parte di Antonietta. No, io la parte della donna non la voglio fare. Ehi, anche mia nonna fa la parte della donna. Se vuoi la parte della donna, può farla mia sorella. Fischio, siamo nel 1552, XVI secolo. Le donne non possono recitare, lo dovresti sapere, Le parti da donna le devono fare gli uomini travestiti da donne. Perché? Vabbè, per ordine della regina. La regina, ma perché la regina può dare tutti questi ordini? Perché è la regina. Già, è la regina.